conosciuto Gastone Cousin molti anni fa, curatore protagonista della mostra micologica durante la novembrina Fiera dei Santi. In realtà, il nostro era un rapporto più che altro esteriore, anche se in tempi meno lontani ho cominciato a leggere qualche sua opera poetico-naturalistica, convincendomi di avere di fronte un inguaribile innamorato della natura e del mondo al femminile. È così che con Gastone è nato un legame più confidenziale, non scambievole dono di libri e qualche ulteriore progetto fra i tanti che ci furono per la testa, come la pubblicazione di un pugno di fogli da Tilo scritti dall'accattivante titolo Canti e grida che ho qui sul tavolo. Chiedendomi in quel contesto una paginetta di introduzione. La loro lettura, attenta e partecipe, mi ha evidenziato subito un taglio insolitamente drammatico nei primi testi, in versi, e nella pagina in prosa. Lo stile compositivo di Regi, che tale vuole firmarsi con curioso pseudonimo, non appare subito limpido e scorrevole come di consueto, proprio perché si impegna qui nello scavo interiore in una introspezione drammatica, carica dei tanti quesiti accumulati nel corso di un'esistenza che ha trovato pace e ristoro soltanto nel contatto con la natura e col sentimento amoroso. All'imbrunir del tempo, quando la vita fugge, resta uno spazio vuoto che nulla può riempire. Non servono parole, non basta ricordare. Ti senti tanto solo con la sorte segnata che nulla può mutare. Il sole più non splende, il vento non si muove, nessuna mano tesa con luce di speranza. All'imbrunir del tempo non serve ricordare che tanto amore hai dato, versato a piene mani nei giorni prodigiosi, splendenti di energia. Ora sei stanco e solo. Vicino a te nessuno, nemmeno lei, la donna che disse che ti amava, che ieri che eri la sua vita. Attorno a te c'è il vuoto. Rinchiudi in te stesso, come lo stoico bonzo, e lasciati morire. La versificazione del nostro animante compagno di viaggio assume allora i toni violenti dell'accusa, del sarcasmo, mentre le strofe si spezzano, quasi si inaridiscono in un linguaggio scabro, dolorante, prosastico. Ma accanto all'invettiva nasce spontaneo, un senso di pietà nei confronti degli sconfitti, dei piagati, dei giovani, novelli martiri irretiti da droghe e falsi idoli. Ricordando Daniele. Te ne sei andato, Daniele. Troppo presto ci hai lasciati soli, tu, che amavi spaziare nell'infinito delle impervie vette, tu, che amavi lottare con l'aspra roccia per conquistare la cima, generoso, indomito, leale e puro, come solo sa essere chi tanto ama. Noi tutti ora ci sentiamo un po' più vecchi, un po' più soli, senza il tuo sorriso, ma resta la speranza, viva nel cuore, siamo in attesa di quel giorno che ci vedrà insieme ancora uniti, senza più paura che la vita ci sia rubata dal fatal destino, dalle miserie umane, e fino ad allora porteremo dentro l'anima la tua immagine di caro ragazzo, amico fraterno che amava tanto la vita e il richiamo dell'azzurro. Ed ecco d'un tratto comparire il fruirilegio dolce e fascinoso delle lodi alle donne, che gli fanno tuttora corona nel calidoscopico libro della memoria. Le chiama per nome, le descrive i visi aggraziati, le morbide fattezze, gli occhi luminosi, i multiformi caratteri, i corpi giovani carichi di energia vitale, e il suo canto si scioglie alla fine, in versi serenanti, nostalgicamente immersi in un profumato gioco di colori, quei colori e quei profumi che la natura gli ha insegnato a riconoscere e a gustare, perché l'umanità vera sta nella felicità del creato, nel profondo sentimento d'eternità a cui ogni anima tende con forza assidua, fiduciosa nel perdono del Dio dell'amore. Federica, sei il mio stupore, la mia vision d'amore, la meraviglia che tanto amo, che a volte solo chiamo. Federica,
Sei apparsa all'improvviso riscaldandomi col tuo sorriso. Un sorriso così raro che mi è prezioso e caro. Rimani sempre così, come sei, per dar vigore ai sogni miei, così che possa sempre cantare all'infinito il tuo magico splendore. Sandra dei Fiori. Sandra dei Fiori, giovane, splendida immagine che vive tra il verde e i molteplici colori, avvolta da soavi esotici profumi che magici accompagnano le ore del giorno e fanno sognare. Sognare un mondo migliore, un mondo più pulito, dove alberga flora, dove non c'è più il male, ma forte e intenso regna amore.